Applauso, accogliamo il bambinello. Sessione ordinata, ci recheremo al pontile della Guardia Costiera. Vado secolare. Corrado, per piacere. Ragazzi che pagano desiderio personale per parte di cultura. E infatti è proprio nella speranza che oggi ci ritroviamo in questa giornata dell'8ª di Natale per dare ancora un segno maggiormente visibile, la posa di un bambinello nero dentro il presepe, un bambinello che arriva dal mare. Quanta gente ha guardato proprio alle nostre terre pensando che queste siano il luogo dell'arrivo, dell'approdo, della pace e della serenità e dunque la terra della speranza. Un gesto profondamente significativo e direi peculiare, che vuole esprimere attraverso la concretezza dei colori, delle forme, di un bambinello, quello che è la speranza di un mondo nuovo. I bambini sono il futuro della società, il futuro del mondo e quindi anche il futuro di quella che sarà la nostra Europa. Vediamo tante volte difficoltà in questo, bambini che vengono sfruttati, bambini che vengono schiavizzati, che vengono strumentalizzati. Ecco, deve essere veramente l'inizio, la presa di coscienza di una speranza nuova per creare un mondo diverso, al di là dei colori della pelle, delle culture, dove tutti possano veramente sentirsi accolti e integrati. E questo segno di speranza parte proprio qui, dal mare, per arrivare alla prima terraferma di tanti che la vedono proprio come un senso di speranza per il loro futuro e quindi l'inizio di una storia nuova per l'Europa. Lo riporti al vescovo? Lo riporti al vescovo? Al vescovo. Viva Gesù Bambino! Applauso, accogliamo il bambinello. Sessione ordinata, ci recheremo al pontile della Guardia Costiera. Vado secolare. Corrado, per piacere. Ragazzi che pagano desiderio personale per parte di cultura. E infatti è proprio nella speranza che oggi ci ritroviamo in questa giornata dell'8ª di Natale per dare ancora un segno maggiormente visibile, la posa di un bambinello nero dentro il presepe, un bambinello che arriva dal mare. Quanta gente ha guardato proprio alle nostre terre pensando che queste siano il luogo dell'arrivo, dell'approdo, della pace e della serenità e dunque la terra della speranza.
un gesto profondamente significativo e direi peculiare, che vuole esprimere attraverso la concretezza dei colori, delle forme, di un bambinello, quello che è la speranza di un mondo nuovo. I bambini sono il futuro della società, il futuro del mondo e quindi anche il futuro di quella che sarà la nostra Europa. Vediamo tante volte difficoltà in questo, bambini che vengono sfruttati, bambini che vengono schiavizzati, che vengono strumentalizzati. Ecco, deve essere veramente l'inizio, la presa di coscienza di una speranza nuova per creare un mondo diverso, al di là dei colori della pelle, delle culture, dove tutti possano veramente sentirsi accolti e integrati. E questo segno di speranza parte proprio qui, dal mare, per arrivare alla prima terraferma di tanti che la vedono proprio come un senso di speranza per il loro futuro e quindi l'inizio di una storia nuova per l'Europa. Lo riporti al vescovo? Lo riporti al vescovo? Al vescovo. Viva Gesù Bambino!